E' il battistero, la torre, la manzana. La città. Abbiamo andato troppo per vedere il mercato, l'antica casa romana. E' il battito, l'antica casa romana. E' il battito, l'antica casa romana. E' un attimo che qua cambiamo il verso della mano, perché il muretto al momento è ancora alto. E' questa è marea pedale. E' il battito, l'antica casa romana. E' il battito, l'antica casa romana. Il volo di un gabbiano. Quello dovrebbero essere alpi. E' neve, non so nulla, è neve. E' neve. E' neve, non so nulla. E' neve, non so nulla. E' neve. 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 E' neve.